Buongiorno ragazzi, data la situazione, oggi con Luca di Investire.biz vogliamo andare a fare qualche analisi di investimento sul mondo del turismo, sul mondo dei trasporti e sulle compagnie aeree. Dato che da poco, tra l'altro, ha fallito l'ATAM, la più importante compagnia aerea del Sud America. Le nostre considerazioni partiranno da Ryanair per poi andare a prendere questo settore sempre più in generale ed infine condivideremo anche alcune opportunità interessanti in questo mondo. Detto questo, direi che possiamo partire con il video. Allora ragazzi, siamo qui con Luca, come vi dicevo. Io Ciao Luca a ti tutti. ringrazio tantissimo e direi che possiamo iniziare con Ryanair, come dicevamo. Volentieri, volentieri. Ryanair è in una situazione abbastanza particolare perché appunto in questo momento ancora non si hanno notizie negative su questa compagnia, nel senso che non si sa ancora se avrà problemi quando la situazione tornerà normale, ma la cosa interessante da notare andando a spulciare nei bilanci è che è una compagnia aerea che già in una situazione normale aveva dei bilanci, lasciami passare il termine, tirati, nel senso che se andiamo a vedere proprio i bilanci, tra l'altro la compagnia ha appena pubblicato l'ultimo esercizio che termina il 31 di marzo in Inghilterra. Se vediamo appunto il fatturato che è stato di circa 8 miliardi e mezzo, 5 miliardi e mezzo derivano dalla vendita dei biglietti, quindi dall'attività caratteristica, dal core business dell'azienda, ma quasi 3 miliardi arrivano da attività accessorie e con attività accessorie nel caso di Ryanair si intendono per esempio la vendita degli snack e delle patatine e dei profumi durante il viaggio. Tu sicuramente hai preso tanti voli come tutti di Ryanair e sai che ogni 10 minuti provano a venderti qualcosa. Ecco, se non facessero così, se gli steward e le hostess non provassero a venderci anche i gratta e vinci durante il volo, l'azienda perderebbe soldi perché su appunto un utile poi di 1 miliardo nel 2020, appunto ben quasi 3 miliardi di fatturato arrivano da questa attività accessoria, di conseguenza se togliessimo queste l'azienda andrebbe in perdita. Quindi già Quindi questo ci... con il distanziamento sociale che arriverà molto probabilmente tra poco, per loro saranno problemi gravi. Cosa pensi che possano fare? Guarda, saranno problemi sicuramente gravi, tant'è che qualche settimana fa O'Leary, che è il CEO della compagnia, ha detto proprio che addirittura ha dichiarato che se dovessero mettere delle norme troppo stringenti su finanziamento sociale all'interno dell'aeromobile, Ryanair non riaprirebbe. Questo poi è stato in qualche modo smentito, però c'è da dire che o il prezzo dei biglietti aumenterà in maniera esponenziale, ma davvero deve aumentare di tanto, oppure Ryanair è una delle compagnie più a rischio, proprio per quello che abbiamo appena detto. C'è da dire una cosa, io vedo dei rischi molto alti per Ryanair e non è escluso che possa essere una delle compagnie aeree che si aggiungerà alla fila delle compagnie fallite, proprio perché il business di Ryanair è basato proprio su questo, su tantissime persone, aerei sempre estremamente pieni al limite dell'overbooking, con prezzi molto bassi, quindi con target di clientela diciamo che non può permettersi un biglietto anche solamente da 100-150 euro, proprio perché è abituata a pagarli 20-25 euro e di conseguenza appunto questo cambio rivoluzionario nel business, nel modello di business, potrebbe seriamente mettere a rischio la società. Questo è chiarissimo, ti dico, da quel che ho vissuto io, ho già visto che i biglietti sono aumentati tantissimo. Ti dico, io devo tornare in Italia, sono qui a Londra, devo tornare in Italia a metà di giugno e un volo per una persona Londra-Venezia sono 100 sterline, quando una volta erano 15, 20, 30, 5 volte tanto. Esatto, questo ci fa capire che il mondo delle compagnie aeree, il mondo delle vacanze molto probabilmente cambierà, perché tu te lo puoi permettere, devi tornare a casa, è una cosa che compri, però
probabilmente tutto il turismo di massa che si era abituato il weekend a fare la gita fuori porta prendendo l'aereo probabilmente non esisterà più se dovessero esserci, come si pensa, delle norme molto stringenti a livello di distanziamento sociale, e Ryanair probabilmente nel medio-lungo termine potrebbe davvero subire. Questa cosa però ci fa capire una cosa importante quando andiamo a scegliere le aziende su cui investire nel lungo termine, che tra l'altro è una delle prime regole che Warren Buffett insegna, ovvero puntare su quelle aziende che fanno soldi nel loro core business, quindi nella loro attività caratteristica. Quindi in questo caso noi abbiamo Ryanair che è inutile, però l'utile non è dovuto solo al suo core business, quindi la vendita di biglietti aerei, ma è dovuta appunto alle attività extra. Ecco che Warren Buffett ci ha sempre ricordato: fate molta attenzione a questa e cercate di investire su aziende che fanno soldi grazie al loro core business. Sì, ma a questo punto però sicuramente il ragionamento è più che sensato, però con questa affermazione mi viene in mente Amazon, la grandissima catena di e-commerce che non fa soldi con gli e-commerce. Quali Guarda, hai sono le ragione. differenze qui? Hai ragione, perché Amazon fa pochi soldi con il Certo, sì, sì, business. non fa soldi è Certo. sempre tra virgolette. Certo, certo. Per esempio, un comparto molto importante per Amazon sono i web services, quindi tutta la parte di cloud che sta crescendo molto, quindi la fornitura di server alle aziende. Detto questo, la strategia di Amazon sull'e-commerce è molto chiara, ovvero ha dei margini molto bassi, motivo per cui fa pochi soldi ancora, semplicemente perché sta cercando di guadagnare sempre più quote di mercato, ovvero mantenendo dei prezzi così bassi vuole che le persone si abituino a comprare online, vuole che si abituino a fare la spesa online, a fare tutto online, così appunto da, tra virgolette, uccidere il mercato concorrente, ovvero lo shopping e i negozi tradizionali. Quindi in questo caso vero che non fa tantissimi soldi con lo shopping online, però guardando i bilanci capiamo che lo shopping online non è il solo core business di Amazon, quindi in verità la strategia è molto chiara e è molto lucida, la strategia di Amazon, quindi è vero quello che dici, ma è un caso un po' diverso perché c'è proprio una strategia di aggressione di nuove quote di mercato. Chiarissimo, chiarissimo. Sì, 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 chiarissimo. Amazon sta prendendo questa strada perché vuole fare business in altre maniere. Ryanair invece si è trovata a cavalcare questa sorta di business per fare in modo che i biglietti si abbassassero e fossero i più bassi e i meno costosi. Questo è quello che magari si può trarre. Ma io in questo momento vorrei chiederti, ok, tutte le compagnie aeree e comunque il mondo dei viaggi si sta trovando in grandissima difficoltà. Ci sono modi per riuscire a fare ancora buoni investimenti, dato che i prezzi delle aziende che operano in questi settori sono molto bassi? C'è qualcosa che si può andare a guardare? C'è qualche spunto utile che tu, secondo me, hai già colto o riesci a condividerci? Guarda, è una domanda molto interessante, perché se da un lato guardare al settore delle vacanze, soprattutto delle vacanze online, fa un po' paura in questo momento perché non si sa quando questo settore si potrà riprendere, dall'altro possiamo immaginare con abbastanza tranquillità che prima o poi le persone torneranno comunque a viaggiare, torneranno a fare le vacanze. Magari non esisterà più appunto questa fascia di clientela estremamente bassa, quindi appunto le persone abituate a comprare i voli a 19,90 €, ma io sono abbastanza convinto che comunque le vacanze le persone continueranno a farle, anzi probabilmente ci sarà una sorta di rivincita, sostanzialmente tante persone appena potranno faranno ancora più vacanze di prima, quindi io credo che quello delle vacanze sia un settore estremamente promettente.
Bisogna stare attenti perché chiaramente, come abbiamo visto, le compagnie aeree hanno subito e probabilmente subiranno, ma attenzione, le compagnie aeree sono un business abbastanza particolare perché ogni qualvolta c'è stata una crisi sono state le prime a subire dei forti crolli, dei forti ribassi. C'è un'azienda che io già da anni ho individuato che sul mercato europeo è estremamente interessante, che si chiama Amadeus. Questa è un'azienda IT, quindi una compagnia tecnologica che si occupa del ticketing, quindi di tutto quello che sta dietro alla vendita dei biglietti di qualsiasi tipo di compagnia, da compagnie aeree, compagnie navali, quindi crociere, compagnie di treni. Insomma, questa compagnia Amadeus, che è quotata sul mercato spagnolo a Madrid, è una compagnia estremamente grande che si occupa appunto dell'emissione del biglietto, quindi ha una tecnologia pazzesca che praticamente il 90% delle compagnie che si occupano di vacanze e di viaggi si affidano a loro perché hanno una tecnologia veramente avanti, e di conseguenza questa secondo me è un'azienda che chiaramente nelle scorse settimane è calata tantissimo per via della paura su questo settore, ma sono convinto che sarà una delle prime a riprendersi, tornare a salire tanto in borsa e continuare a fatturare e ad avere un utile estremamente in crescita anno dopo anno. Chiaro, perché alla fine questa compagnia si occupa, è una sorta di intermediazione poi alla fine al viaggio. Se si viaggia loro guadagnano in ogni caso e magari non hanno tutte quelle spese fisse che possono avere un aereo o che cavolo ne so, un hotel. Esatto. Ma tu pensa per esempio una compagnia aerea, c'è brutto tempo, ti deve restituire i soldi del biglietto, c'è il Covid di turno, ti deve restituire i soldi del biglietto. Loro semplicemente non stanno fatturando in questo momento, chiaramente, ma hanno un business molto interessante perché fatturano una piccola percentuale da ogni biglietto che viene emesso. Di conseguenza, anche quando i biglietti saranno più cari, la loro percentuale sarà sempre la stessa, ma chiaramente su una cifra d'affari molto più alta guadagneranno di più. E quindi è un business estremamente interessante e davvero, se si va a vedere tutte le compagnie del mondo che si appoggiano ad Amadeus, davvero hai delle sorprese incredibili perché sono tantissime davvero le compagnie che si appoggiano a questa società che ha dei sistemi informatici incredibili. Capito, mi è chiarissimo. Grazie mille dello spunto per questa Amadeus. Sicuramente adesso andrò a vedermi i bilanci. Mentre l'ultima domanda che ti voglio fare, dal punto di vista di compagnia aerea o comunque di trasporto, tu hai qualche azienda che stai osservando particolarmente o che reputi più stabile di qualche altra o che vuoi segnalarci per caso? Guarda, se la tua domanda è riferita a compagnie aeree, le compagnie aeree sono proprio un business dal quale io ho sempre cercato di rimanere lontano, proprio perché sono compagnie super esposte a qualsiasi tipo di problema. Mi viene in mente, per esempio, quando tanti anni fa eruttò un vulcano che bloccò il traffico aereo su tutta Europa per settimane. Ecco che i primi a pagarne le conseguenze anche in questo caso furono le compagnie aeree, e probabilmente sono stato anche influenzato dal personaggio Gordon Gekko del film Wall Street, che appunto nel film diceva mai investire nelle compagnie aeree perché hanno dei sindacati particolarmente esigenti. Quindi sono sempre stato lontano dalle compagnie aeree e lo dico a tutti, tra l'altro anche Warren Buffett le ha vendute tutte perché evidentemente non crede più nel settore, quindi stiamone lontano, andiamo ad investire su qualcuno che c'entra con i viaggi ma con i piedi per terra. Ok, chiarissimo, ma hai fatto la menzione di Warren Buffett, cosa pensi del suo acquisto per poi vendere in perdita il mese successivo o pochi mesi dopo il suo acquisto? Guarda, è una mossa molto strana per Warren Buffett perché nella storia lui poche volte ha venduto delle aziende sulle quali aveva investito, soprattutto così dopo poco tempo. Credo che sia la prima volta nella storia che succede. Detto questo, ci fa molto pensare questo, proprio perché insomma io sono d'accordo
con quella mossa. Non ho mai capito i motivi per cui aveva comprato delle compagnie aeree, perché come ti ho detto sono sempre stato molto lontano da questo tipo di aziende, quindi tutto sommato mi fa piacere che anche Warren Buffett abbia capito che dalle compagnie aeree bisogna stare lontani. È una bella conferma. Ottimo. Grazie mille per il tuo tempo, Luca, è stato un piacere come sempre. Grazie, ciao a tutti. Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Se volete andare ad approfondire il mondo del trading online, qui sotto in descrizione vi lascio una playlist che abbiamo fatto io e Luca insieme. Mentre se volete andare ad approfondire il mondo dell'analisi fondamentale, qui sotto vi lascio il link ad un corso molto interessante tenuto da investire.biz, e se volete tramite il mio codice RICCA potete avere il 10% di sconto su quel corso. Detto questo, iscrivetevi se non volete perdervi nessun altro video e noi ci vediamo alla prossima avventura. Ciao a tutti ragazzi!